Tu hai ucciso quell'uomo, dì la verità E non hai avuto paura? Paura? Ho ragione di dire che sei un ragazzo eccezionale Ed è molto importante che tu collabori con me Se tu mi assecondi, la nostra ricerca può diventare quasi un bel gioco Papà! Aiuto, aiuto! Perché dovrei aver paura? Luca non c'è qui, se n'è andato con Martino È la polizia? Sì Io credo che i bambini, come gli animali e le piante, avvertano molte cose Rivivano i nostri ricordi Martino, sono una buona mamma Ne buona, ne cattiva Sei come sei A volte ti cerco, ma non ti trovo Forse è per questo che ti voglio bene Senti, Luca Secondo te mi ha cercato mai? Forse Ha paura Paura di che cosa? Quel tuo fratello, Luca, non esiste È chiaro che non esiste Tu ti sei inventato tutto Luca non è mai esistito Ho fatto come volevi tu Contento adesso? No, Martino Martino, non farlo Martino Aiuto! No! No, ti prego! No! Mi volevi buttare giù! Mi volevi buttare giù! Mi volevi buttare giù! Mi volevi buttare giù!